Buongiorno a tutti. Allora, mi è venuta voglia di pizza, ma sono le 12:30, quindi faccio una pizza velocissima. Di solito impasto 1 o 2 giorni prima e vi faccio vedere come la faccio. Allora, sicuramente questa è una pizza con pochissimo lievito. Inizio a mettere un po' d'acqua in cui, la vedete così torbida, ho sciolto il lievito. Poi metto piano piano la farina. Inizio con una metà. Ed inizio a mescolare più che impastare con il cucchiaio. Aggiungo un po' d'acqua. E adesso mi manca solo il sale che aggiungo ora e che, come vedete, ho sciolto, anzi ho messo più che sciolto nell'acqua per una questione di comodità. Mescolo un po' e a questo punto io solitamente uso l'impastatrice, ma oggi voglio farvi vedere come impasto a mano, così, anche se non sono un esperto, così diamo possibilità a tutti di poter fare questa pizza. Impasto, inizio a raccogliere la farina sul fondo e sui bordi a mano. Ingredienti e dosi li trovate sul post, magari ve li metto anche nel primo commento, così li vedete di sicuro. Adesso bisogna, raccogliendo tutta la farina che si è attaccata sotto e sui bordi, lavorare questo impasto così con il pugno, in questa maniera, per almeno 12-15 minuti. Più lo si lavora meglio è. Perfetto. Guardate. Adesso vi diamo la forma di una palla. Ecco qui. Mi raccomando, lavoratelo bene. Copriamo con un canovaccio e lo facciamo riposare per 20 minuti. Farò 2 giri di pieghe fatte alla buona, velocemente, direttamente nel contenitore, per non sporcare altro, per non sporcare spianatoio e altro. Ne farò soltanto 2 proprio per una questione di tempo. A tra poco. Passati i primi 20 minuti facciamo un giro di pieghe molto veloce, cioè davanti a dietro, destra, sinistra, sinistra, destra. Non si fa così, ma ci vorrebbe una spianatoia, ma comunque diciamo che una specie di piega potrebbe essere considerata anche questa. Diamo così forza all'impasto. Rifacciamo la pallina soltanto ammaccando e tra 20 minuti facciamo un altro giro di pieghe. Passati altri 20 minuti facciamo la stessa operazione. Paio di giri di pieghe. Un po' difficile da fare nel contenitore, però meglio di niente. È proprio per non sporcare. Quindi ricetta veloce e pratica. Ecco qui, una volta fatte le pieghe, riformiamo la pallina e facciamo lievitare a temperatura ambiente per 3 ore. A più tardi. Eccoci qui, passate 3 ore, prendiamo un pezzetto di impasto, lo stacchiamo così e vediamo un attimo il peso. Dobbiamo fare delle palline, dei panetti di circa 250-260 grammi. Direi che ci siamo. Ho messo, come vedete, della farina di semola, così che non si incorpori. A differenza della farina, delle altre farine, la semola non si va ad incorporare e non cambia l'idratazione
non va a variare l'idratazione dell'impasto. Ecco qui, fatta una pallina così, la appoggiamo per comodità. Io ho le mie cassettine, quelle alimentari per gli impasti, però in questo caso ricetta veloce, metto direttamente i panetti sulla leccarda del forno su cui ho messo un po' di farina di semola. L'impasto è stato per 3 ore a lievitare. Considerate però che in casa avevo una temperatura di circa 22 gradi. Se non avete questa temperatura in casa, basta mettere la ciotola con l'impasto all'interno del forno. Devo aggiungere un po' di impasto qui, all'interno del forno, con soltanto la luce del forno accesa. Vedrete che la temperatura più o meno si avvicinerà, ovviamente forno spento, e si avvicinerà ai 22 gradi. In qualche caso potrebbe anche superarli. 2,63. Diamogli un'altra girata per chiudere meglio. Questa si chiama pirlatura. Ecco qui. L'ultimo panetto è più piccolo, è 200 grammi precisi, quindi fate una cosa, se seguite le mie dosi sappiate che più o meno questo è il risultato. Questo è un po' più grande, era 263 grammi, quindi sono 3 pizze normali e una pizza baby, chiamiamola così. Adesso, visto che non ho messo le palline in una cassetta coperta, purtroppo non possiamo metterci niente a contatto. Volendo potete prendere anche una teglia e coprirla poi con un coperchio, con della pellicola o altro. In questo caso, per non farle stare all'aria aperta, le vado a mettere in forno, sempre con la lucina del forno accesa, chiaramente forno spento, e le faccio lievitare per altre 4 ore. A più tardi. Ecco qui, guardate che bei panetti dopo 4 ore. Se avete possibilità potete farli lievitare anche di più, 5-6 ore, va ancora meglio. Adesso io ho pulito qui, guardate che bel panetto, lo bagno nella farina di semola. Ora spolvero un po' qui sul piano e con i polpastrelli vado a portare l'aria verso fuori. Vedete, faccio così, giro e lascio, guardate, non lo faccio fino alla fine, lascio il cornicione. Un'operazione molto semplice, guardate. Poi dopo, io non sono un professionista, sicuramente dovrò migliorare. Lo schiaffetto così. Ora sposto un po' la semola in eccesso e continuo a dare questi schiaffetti, rotando così la pizza. E guardate qua. Adesso, volendola, possiamo anche fare un po', diamoci un'altra botta, un po' più grande. La allarghiamo un altro po'. Perfetto, ci siamo. Eccola qui. Adesso io la trasferisco in padella che si sta già riscaldando. Ho anche acceso il grill del forno, così me lo trovo già pronto. Togliamo il coperchio alla padella, prendiamo la pizza, eccola qua, e la portiamo qui. Padella molto molto calda, copriamo con il coperchio e facciamo cuocere per circa 50 secondi. Dopo 50 secondi togliamo il coperchio. Se fosse stata una pizza con il pomodoro l'avremmo messo adesso. Non lo è, e quindi questa la faccio con i pomodorini e le scaglie di parmigiano. Metto quindi i pomodorini. Ovviamente la fiamma resta accesa sotto. Cercate di essere veloci. Mettiamo un po' dell'olietto. E adesso ci spostiamo subito in forno dove c'è il grill acceso. Ecco qui. Sotto al grill, se avete una padella con il manico removibile è meglio, altrimenti non c'è problema, non c'è bisogno di chiudere necessariamente lo sportello del forno.
facciamo cuocere per circa 2 minuti. Eccoci qui, passati 2 minuti circa, andiamo a mettere la mozzarella. Io utilizzo questa qui già tagliata, voi fate come preferite. Ecco qui, li mettiamo in forno, girando un poco la pizza e facciamo cuocere finché il cornicione sarà dorato. Ci vorranno altri 2 minuti più o meno. Eccoci qui, guardate che bella. Adesso rimetto la padella sul fuoco a riscaldare, poi ci metto le scaglie di parmigiano. Guardate qua che bontà. E ci vorrebbe solo una foglia di basilico che adesso non c'ho. Guardate qui. Guardate qua. Allora, questa la faccio raffreddare, ne faccio un'altra, vi faccio vedere la seconda pizza e poi corro a mangiare. Bagnetto sempre prima nella semola. Spingiamo l'aria fuori. Ecco qui, ci siamo. Diamogli una forma un po' più precisa. Ecco qui, tolgo sempre il coperchio e vado subito ad infornare, cioè a mettere in padella. Giro d'olio e faccio cuocere per 50 secondi. Dopo 50 secondi ce ne andiamo subito in forno e facciamo cuocere sotto il grill per 2 minuti. Dopo meno di 2 minuti mettiamo la mozzarella. Non la possiamo mettere prima, altrimenti si brucia, chiaramente, penso sia chiaro. E facciamo cuocere per altri 2 minuti. Ecco qui. Questa è una bella bianca con pancetta all'uscita. Ecco qui, guardate che bella. Voglio dargli un gusto un po' più forte stasera, ma è assaggiata prima. Ci metto qualche oliva così. Ovviamente questa bisogna che si raffreddi. Mamma mia, è bollente, chiaramente, appena uscita dal forno. Ed ora assaggio l'altra con voi. Guardate, è spettacolare. Il procedimento, come avete visto, è veloce. Fatelo e fatemi sapere che cosa ne pensate. Sicuramente ci saranno degli errori, ma il risultato comunque è ottimo. Io vi saluto e vi auguro buon appetito. Ciao a tutti!